Carlo Fornara, un maestro del divisionismo. Eravamo rimasti a pagina 14. Si vedono ammazzo. Eccoci qui, pagina 14. Ma certo anche capace di un'elaborazione originale della tradizione di Macchia, delle tensioni simboliste che serpeggiano nell'Italia del Liberty, della pittura scapigliata, del veduttismo di più antica nascita, che nel corso del XIX secolo si fa rappresentazione del vero con tocchi di pietismo sociale, eppure con singolari picchi di realismo, che investono di sé paesaggio, architettura e figura. Allo stato attuale degli studi comunque, e le pagine di questo ampio catalogo bene lo registrano, già molto si è fatto per collocare nella giusta prospettiva storica, in una più esatta dimensione di poetica, l'opera di Carlo Fornara, che almeno fino alla data attuale ha sofferto di una parentela troppo stretta con il grande Segantini, diventato la pietra di paragone della maggior parte dei suoi lavori dedicati al paesaggio d'alta quota, eppure delle soluzioni da lui adottate nell'apprendimento tecnico del colore di viso, nella trattazione dei gradi e dei toni cromatici e luministici delle sue ampie vedute paesaggistiche. Un confronto che, ignorando il grande debito di Fornara con la pittura internazionale, soprattutto nei primi 2 decenni del nostro secolo, ha giudicato come pedissequo risultato d'allievo lo sforzo della sua ricerca pittorica. Per un certo periodo, in verità, assai vicina a quella del grande maestro trentino. Si tratta attratta dallo studio e dalla rappresentazione di temi e soggetti molto simili, ispirati al paesaggio naturale, ma anche capaci di risultati assai diversi, in zone della sua ricerca lasciate in ombra dalla critica o forse misconosciute, anche a causa dello stesso Fornara, che assai poco amava mettere in mostra i risultati del suo lavoro. Dagli anni 40 la critica si fa più clemente e rivendica a gran voce il carattere di originalità della sua opera, una sorta di processo di riabilitazione che pare non essere ancora completamente compiuto, se tutt'oggi, in questo ricchissimo volume, il primo contributo completo alla conoscenza della sua opera, vista nella complessità del suo lungo divenire e trasformarsi nell'arco di quasi 100 anni, siamo ancora alle prese con la necessità di sottolinearne le differenze rispetto alla prepotente personalità dei Segantini. Ma chi è dunque Carlo Fornara? Certamente un grande maestro al servizio di una idealità che trova ragione d'essere nella scoperta dei dati valoriali della realtà, intesa come una sorta di oggettivazione della propria sensibilità d'artista e di uomo, in essa trovando a pagamento una strettissima relazione con l'ambiente, le persone e le cose della quotidianità. Una visione, quella di Fornara, che non è certo predisposta ad alcun cedimento intellettualistico nella sfera del simbolismo e della metafisica, Semmai si mostra come un'innata propensione per tutto ciò che attiene al più rigoroso metodo di ricognizione del reale.
sia esso applicazione di principi scientifici alla materia, al colore, alla luce, o sia mezzo di rappresentazione di una partecipazione intima, affettiva ai luoghi del generarsi e del divenire della vita, dunque ai luoghi topici della madre terra e della natura. L'inganno sta sotto i nostri occhi, proprio quando il tema e i soggetti dei suoi dipinti si fanno più vicini all'epica grandiosa delle tele segantiane, tanto più lontani essi ci devono apparire nella loro onestissima assenza di artifici. La chiave di lettura sta in questo suo breve appunto: sentire, esprimere. Ecco in che si riassume l'arte. Tutto qui. La pittura può toccare veti di bellezza e di armonia, rappresentare se stessa al meglio, anche sulla spinta della più assoluta semplicità di intenti e mancanza di contenuti intellettualistici. Allo scorcio del secolo XIX, anche questa del resto può essere considerata una delle facce possibili della modernità che avanza.